Musica Enrico, mia nonna, se fosse ancora viva giocherebbe meglio, dai Enrico che sta facendo il basso? Ma è difficile Enrico, sei un idolo Ma, Vittorio, usa quella leva che tu hai E' sgherato anche Tornare Sera foto Giallo, fate, fate, fate Da la foto Maimann,mo sia buon gente Davon sabascazado perfetto la scuola la scuola la scuola la scuola la scuola tutto sei notte che mi parla di 9.000 man e non avevo neanche neanche la levata in brade Vitto vado in brade come cazzo ti fate lunghe no Vitto io voglio cominciare la scuola con cinturone non è male non è male è proprio bravo se sapessimo attenzione una metoda di bravo è giuro la scuola la scuola Grazie. Grazie. Non è che è male, proprio è che non vibra. Soprattutto non ci sa perché non vibra, cioè le autorità vibra. Ma è un nerd. Oddio, la disfatta di mango. Questa è dura. 100 punti di peso, come se a me non si riaffora una velocità a tre quarti della terra. Eh, vabbè, più colore. Perché lui non c'è l'acqua. E dopo che è un momento di contatto. Grazie. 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 Bitto, un sorriso per la tua disparta! Bitto, un sorriso per la tua disparta!